Benvenuti amici, io sono Salpimpos e oggi torniamo su Among Us L'altra volta ho fatto l'impostore, anche più di una volta devo dire E devo dire che me la cavo meglio da impostore Ovviamente io sono nato impostore, lo dico sempre Allora, ovviamente giochiamo online e pubblico, forza, vediamo Allora, mi ospitate qualcuno per favore, tiktoker Ho messo tre impostori Vabbè, eccomi, è arrivato il punk, adesso vi distrugge Ciao Covid-19, spero Shhh, non si parla Faccio parte della quimette, ci sono tre impostori Sta partita finirà in otto secondi Allora, fammi vedere qua che c'è da fare Che abbiamo da fare? Ok, qua c'è qualcosa già, chiavettero otto Qua ci penso io, usa Ci penso io, andatene, che devo fare? Devo riunire qua i trattini Ci penso io, aspetta che non vedo niente Eh, qua, qua, non vedo niente Che è? Troppo lungo? Non ti è piaciuto? No, pure i labirinti Eh dai, Gesù, fatto Alleluia Super guy, ci stavo pensando io, che mi vuoi ammazzare? Aspetta, chi è stato qua a rompere le luci? Le riparo io Entra Dove si è in questo cacchio di posto? Entra veloce Beh, è tutto sigillato qua Dead body reported Già è stato ammazzato qualcuno A posto Il blu è stato ammazzato Eh, io non ho visto Io non ho visto niente Non posso accusare Where? It's Momo Black start Eh, non lo so Non ho visto niente io Che faccio? Voto a caso? Eh, ovviamente mi sa che non voto proprio io Perché non ho visto niente a nessuno Però, però Non ho sospetti su nessuno Stranamente direi Eh, non lo so Tu hai chiamato Hai trovato un corpo Non lo so Voterei Blueberry Così Tanto per Perché ha chiamata raccolta Siete tre gli impostori malefici qua Votiamo Blueberry Vediamo Vediamo Uno che si chiama Impostor Ma secondo voi non lo votate Uno che si chiama Impostor L'altra volta c'era L'ho incontrato un altro che si chiamava Impostore Guarda a casa era l'Impostore Forse era meglio se votavo lui Non lo so La prossima volta ti voto Se riusciamo ad arrivarci Alla prossima volta Che qua con tre Impostori è complicato Tutti Momo Hanno votato tutti Momo Ciao Momo Brucia tra le fiamme dell'inferno Era un Impostore Wow E uno l'hanno fatto fuori Grande così Allora Blueberry Io ho dei dubbi su di te Non lo so Vabbè Andiamo a casa Forse ripariamo qua Insert card Trasciniamo Swappiamo Accettato A posto E uno Covid Non mi sale dietro per favore Metti te la mascherina Allora Andiamo da questa parte L'hanno rotto qualcosa Al laboratorio Andiamo Ci vado io Ci vado io al laboratorio Che avete combinato qua Non distruggete le cose Pericolosi Blueberry Perché testa è lì Accovacciato Blueberry Usa Non lo so Io ho l'impressione Che ci sia di mezzo Blueberry qua Non lo so Usa Che fa No richiudo la porta No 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 Aspetta Ripariamo qua Magari c'è qualcuno Che mi aspetta E vabbè E vabbè era normale Momo Tiktoker E Wedrix Niente Blueberry non c'entra Allora Mettiamo due impostori Perché qua le partite finiscono troppo rapidamente Mettiamo due impostori Mettiamo Mettiamoli tutti e tre Chi più ne ha più ne metta Governative Mi accetti No Eci Mi accetta Che siete in tre Allora Allora salve amici Che abbiamo Un Eci Un Tectonic E una O Allora ho sbloccato qualcosa Io nel frattempo Non credo Che quei cappelli Non si sbloccano mai A meno che non te li compri Pet Skin Iniziamo Sì sì Faccio parte Della crewmate Come sempre Ci sono due impostori Chi è Fra questi C'è un impostore Due impostori Chi siete Casper Te stai qua in giro Accovacciato Ad aspettare qualcosa A te Grazie mille Grazie molto gentili Veramente Siete veramente Veramente Delle persone umane Veramente Dobbiamo assolutamente Completarci le task qua Altrimenti Mamma mia Si sono riuniti Si sono riuniti Per ammazzarmi Le teste di ramoscello Riempi qua Veloce Veloce Ci sarebbe anche il mio di corpo Il mio non lo trova nessuno Lasciatelo lì Sperduto Tra le grinfie Dei vermi Ovviamente Parlare è inutile Perché non mi sente nessuno Visto che sono un fantasma Meglio così Ma chi è che mi ha ucciso Il tv de merda Mi ha ucciso Che nick è tv de merda Tv de merda Ma che fai Mi hai ammazzato Mi hai ammazzato Tu manco l'ho visto Chi mi ha ammazzato Avanti Oh Spicciati però Sconfitta Era tv de merda E Casper Quanto siete facci di capo Mi è oggi Proprio partita Dello schifo Mi fate fare L'impostore Danielite Avanti Danielite Che tu sei italiano Mi impostor Dora Siamo in pochini qua Dora c'è una zucca in testa Danielite E mi impostor A posto Siamo in quattro Siamo in quattro moscerini In cinque Dove è il quinto Il quinto Si è andato Il quinto chi è Sta arrivando Forse Mi posso custom Eccolo qua È arrivato Chi sei Italiano Mi sa che siamo tutti italiani Masturbate Ma che nome Che incontriamo Oggi Avanti L'ultimo L'ultimo Che si parte Forza Veloci Veloci Che voglio fare L'impostore Quello è uscito dal gioco Sono l'impostore Insieme a Pyro Forza Pyro Impegniamoci Che vi distruggo Vi sabbo Topore l'anima King Danielite King Aspetta che King Lo andiamo a ammazzare 3 2 1 E killalo Grande così E me ne vado da qua Me ne vado da qua Me ne vado da qua E me ne vado da qua A posto Eh però uscire da qua No Uscire da qua Proprio E adesso me ne esco No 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 Troppa gente brutta C'è qua Dove esco Me ne esco da qua Veloci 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 Prima che trovano Il corpo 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 Non mi accusate Per favore Non ho fatto niente Non ho fatto niente No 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 Where Dove Non io Lime Qui Sono davanti a me Non sono io Ma perché devi fare lo spione Ok Non fate gli spioni Per favore I trust you Ma che Che tu sei amico mio Che stai scherzando Non trustare Appo Grazie Veramente Pyro Sei veramente Un amico Complimenti E via Che svolazzo Come un aquilone Pyro Sei un amico Dello schifo Adesso vi saboto Tutto Vi saboto Veramente Lo due Vi faccio morire Asfissiati Così imparate Tutto vi devo Tutto vi devo Sabotare Così imparate Saboto tutto Tanto non mi potete vedere Sono un fantasmino Mi distruggo L'astronave Ve la faccio esplodere Così imparate A votare la gente A caso Aspetta adesso Ci penso io Ossigen Deplated Tutto Tutto Vi saboto tutto Vi faccio morire Asfissiati Poi vi faccio vedere Poi vediamo Se votate Lime Dove siete Saboto Saboto tutto O due Tutto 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 Vi saboto Pure tutto Tutto Vi metto pure I topi nella doccia Così imparate Adesso diventa Aggressivo Come una scimmia In calore Vi faccio vedere Ecco O due O due Electrical Communication Tutto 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 Ecco Così imparate Dead body reported Ecco Non sono stato io Stavolta Non parlate Pyro appena ti fai scoprire Ti stacco le ginocchia Che tu lo sappia Ciao Dora Ci vediamo l'anno prossimo Non era l'impostore Mi sa che finita la partita Un impostore è rimasto E infatti Vittoria Abbiamo vinto Abbiamo vinto L'importante è vincere Anche se da fantasmino Però ho vinto Va bene ragazzi Come sempre Lasciate un bel like Se volete Altri episodi Di Among Us Noi ci vediamo Al prossimo video Iscrivetevi al canale Se ancora non siete iscritti Attivate la campanella E perciò è tutto Al prossimo video Oggi siamo alla domenica Horror con questo gioco Cartoon Cat Horror Abbiamo a che fare Con questo gattino tenero Veramente Ricordo un po' Bandit Allora Stat play Ok